Vittorio e Leone sono in vacanza sul lago di Como con Fedez ovviamente e anche i nonni e si stanno divertendo tantissimo. Ci siamo, ci siamo, è il momento, è il momento, è il momento, secondo me... Porta, guarda, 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 guarda! Guarda che belli, amore! Che belli! Adesso dobbiamo sgridarli. Non sei, ciao. Io pensavo alla cacca. Hai fatto anche la cacca. Sta mangiando il pane. Sta mangiando il pane, va bene. Poi sta male. Poi sta male, hai ragione, amore. Il disagio di me. Vai, amore, costruiamo la cacca. Aspè, amore, sto finendo di andare a mangiare le papere. Tieni, amore. Tieni, amore. Tieni, prendi. Piccolini, pezzi piccolini, eh. Vai, tutti insieme, vai. Uno, due, tre. No, portati, vai qua, Silvio. Eh, ma tu stai andando da mangiare a Silvio, amore. No. Ieri una bella esperienza per Vittorio e Leone in barca per vedere i fuochi d'artificio. E sono felicissimi. Amore.